si rompe via quell'altro secco ecco così a posto va bene non fare un cazzo eh no sto guardando dove non ho tiri ecco grazie se gli cadeva il ceci è già scorbutito io l'ho salutato poi c'è il faglio e meno così fa da barriera a posto così adesso lo ribecchiamo un'altra volta magari se porta a striglia è stato un'altra volta